non posso non posso uscire sono rimasta sveglia quattro giorni e ricordo ogni minuto di quei quattro giorni il fuoco si era spento era tanto tanto buio c'erano così tante stelle toglievo gli scarafaggi dalla gamba di Arizona ci mettevo le foglie per tenerli lontani e Mark Mark voleva morire era così noioso io cercavo di aiutarlo ma lo insisteva a volermi morire addosso e io volevo sdraiare e dormire sopra di lui perché era tiepido perché volevo dormire ma era detto dormiva dormivano tutti Arizona ha avuto l'ultima acqua e mi ricordo di aver bevuto qualcosa di cattivo potrei potrei aver bevuto il carburante dell'aereo ho bevuto la mia pipì i rumori i versi degli animali lottavano e ringhiavano vicino a noi erano lì e aspettavo che arrivassero per uccidermi ma non l'hanno fatto e poi ho capito litigavano per Lexi ho tentato di tenerli lontani da lei ho tentato ma non potevo uscire non posso uscire non ne uscirò mai